Il progetto EBioScart Plus è approdato al Senato della Repubblica nella sala Nassiria di Palazzo Madama con una conferenza dal titolo La sostenibilità ambientale e l'economia circolare nelle filiere agroalimentari, innovazione e tradizione per un futuro sostenibile, organizzata su iniziativa del senatore Salvo Pogliese, componente della 9ª Commissione al Senato. Progetto innovativo di grande valenza perché permette di puntare sull'economia circolare, sulla sostenibilità, permette di determinare economie di scala, è un prodotto caratterizzante per il nostro territorio ma che sta registrando in questi ultimi anni, anche grazie a questi progetti, una prospettiva di crescita sicuramente significativa, risparmi significativi sui costi di smaltimento dei rifiuti e di aumentare la redditività degli agricoltori. Ecco perché voglio complimentarmi col professore Carmelo D'Azi, con chi insieme a lui ha pensato e realizzato questo splendido progetto. Il nostro compito, il nostro desiderio quest'oggi nel ringraziare il senatore Salvo Pogliese che ci ha permesso questa possibilità è quello di portare qui i risultati di medio periodo del processo EBioScart Plus e sperare che questa politica si avvicini sempre di più, e ne siamo convinti, alle esigenze del territorio, alle esigenze di un imprenditore che dovrà essere un imprenditore innovativo, multifunzionale, al servizio della collettività.